Segretario nazionale della Liga Veneta Gobbo vieta Lino Di Mameli ai sindaci del Carroccio, imbarazzo nel veneziano. Francesca Zaccarriotto, lo canto lo stesso a chi oggi ha distribuito nelle scuole il testo dell'inno. Buonasera telespettatori di Antenna 3 Nord-Est, li avete dunque sentiti i titoli di questa sera, edizione veneziana dei nostri notiziari. In apertura la politica. Anche nel veneziano bufera dopo il diktat di Giampaolo Gobbo, segretario nazionale della Liga Veneta, che dice ai suoi sindaci: non suonate l'inno di Mameli nelle manifestazioni ufficiali. Sentiamo. L'inno di Mameli identifica l'unità d'Italia, almeno così dovrebbe essere, ed invece è finito nel bel mezzo di un ciclone di polemiche, dividendo l'intero mondo politico. Sdegno e amarezza per la sinistra, ma non solo, anche per il PDL. Per il PDL l'inno di Mameli è come la mamma, quindi mi pare che su questo non ci siano possibilità di speculare o fare interpretazioni. Gli fa eco Romano Tiozzo, primo cittadino di centrodestra, che in occasione dei 150 anni d'Italia fa distribuire nelle scuole il testo di Fratelli d'Italia. Noi tutti ci sentiamo italiani, non soltanto quando vince la nostra scuola di calcio, e credo sia un dovere civico insegnare ai nostri figli quello che hanno insegnato a noi. E le banalità che molte volte si tirano fuori servono solo per differenziarsi su cose inutili. Giorgio Orsoni, sindaco di Venezia, amareggiato, tuona ci sono problemi ben più gravi e chi è investito di funzioni pubbliche ha il dovere di rispettare la legge e l'unità nazionale. Un preciso riferimento ai sindaci leghisti, a cui è stato imposto dal segretario nazionale del Carroccio, Giampaolo Gobbo, di vietare Fratelli d'Italia in tutte le manifestazioni pubbliche. Io canto il va pensiero quando vado dalla Lega. Se mi venisse chiesto di togliermi la fascia e di non cantare l'inno, continuerei a farlo, perché far parte di un partito non significa assolutamente che dobbiamo rivedere quelle che sono elementi, questioni alle quali noi ci crediamo. A Jesolo Francesco Calzavara è prudente, si potrebbe affiancare l'inno nazionale ad uno maggiormente legato al territorio. Gianluca Forcolina Musile è piuttosto laconico: non promuoverò l'inno, dice, ma non potrò certo vietarlo. Diversa l'opinione di Maddalena Gottardo, sindaco di Dolo: ho sempre rispettato l'inno in tutte le manifestazioni, ma mi attengo alla linea del segretario nazionale Gobbo, anche, termina, se vorrei discutere con lui. Da destra a sinistra il coro è unanime: Fratelli d'Italia non va toccato.